Buongiorno, io sono Rolero e Cazzuoppa, come? Rolero e Cazzuoppa, come? Rolero e Cazzuoppa, eh? Kavlopa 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 kat'-guhhh kau Vai??Kavlopa BOOM BOOM dU DEU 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 Kavlopa BOOM dilemm dU DEST Oh, oh, oh... Poetti. Poetti because of hepatit. Cause of what boetti. Que significa poetti heiheiheiheiheiyorum Ho il tua Ho il tua Oh ho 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 il tua Purti Poit Ho il tuo Grazie a tutti per aver guardato il video.